Girolamo compose in gran fretta, nell'imminenza della Pasqua, un commento al Vangelo di Matteo nel 398, quando si trovava a Betlemme, su richiesta di Eusebio di Cremona, che era in procinto di partire per Roma dalla Palestina. Nella prefazione a questo commento, Girolamo, reduce da una malattia, dice che Eusebio gli aveva chiesto un breve commento a Matteo, costringendolo a fare in pochi giorni, in 2 settimane, quello che avrebbe richiesto anni. Il nostro autore informa anche che Eusebio gli aveva chiesto un'interpretazione di carattere storico, cui però egli talvolta aveva mescolato anche quelli che chiama spiritualis intelligentiae flores, come si può constatare nel corso del commento. Occorre notare che tra i precedenti commentatori di Matteo, tra cui naturalmente spicca Origene, Girolamo non menziona Crisostomo e le sue omelie su Matteo, che risalgono circa al 390. In questa sede mi soffermerò soprattutto su alcune indicazioni di carattere metodologico che emergono da questo commento, che mette in luce i caratteri salienti delle parabole evangeliche. Vedremo anche qualche esempio di come Girolamo interpreta talune parabole, anche in rapporto con l'esegesi originiana. In via preliminare si deve tenere presente che per il nostro autore è consuetudine dei siri e soprattutto dei palestinesi inserire parabole in ogni loro discorso, perché quanto non può essere inteso dagli ascoltatori per mezzo di un semplice insegnamento sia compreso mediante gli esempi e la similitudine, costantemente identificata con la parabola e considerato quasi ombra della verità. Questa dialettica tra parabola, similitudine e verità è ben espressa da Girolamo, quando precisa relativamente all'insegnamento di Gesù che la folla ascolta le parabole, mentre i discepoli ascoltano la verità. Con richiamo a quanto riportato da Marco 4,34. Senza parabole non parlava loro, ma in privato ai suoi discepoli spiegava ogni cosa. Da un punto di vista generale, con riferimento a Matteo 13,3, che introduce la parabola del seminatore, Girolamo osserva che Gesù parlava alla folla con molte parabole, perché i vari insegnamenti fossero accolti secondo le diverse disposizioni d'animo, in base alla volontà di ciascuno. È importante questo riferimento alla volontà che Girolamo sottolinea a proposito di Matteo 13,15, dove è citato Isaia 6,10, rilevando significativamente che la durezza di cuore non dipende dalla natura, ma dalla volontà, per cui ascoltano in parabole e in enigma coloro che chiusi gli occhi non vogliono scorgere la verità. La pedagogia del discorso in parabole di Gesù è ribadita dal nostro autore riguardo a Matteo 13,33, attraverso una metafora di tipo medico, con cui si mette in evidenza che il Signore propone diverse parabole perché diversa sia la medicina secondo la varietà delle ferite. Al tempo stesso Girolamo precisa che Gesù non disse tutto con parabole, ma molte cose, perché se avesse detto tutto in parabole la gente si sarebbe allontanata senza vantaggio. Ecco quindi che il nostro autore dà rilievo al metodo adottato da Gesù, che unisce cose chiare a cose oscure, perché i suoi ascoltatori siano spinti per mezzo di ciò che comprendono alla conoscenza di ciò che non comprendono. Perciò una certa dose di oscurità non disgiunta dalla chiarezza, senza la quale perderebbe di efficacia, ha la funzione di stimolare l'intelligenza e l'approfondimento del messaggio evangelico. D'altra parte non si deve sempre vedere l'oscurità anche laddove l'espressione è manifesta. Questo mette in luce Girolamo riguardo a Matteo 15,15. Pietro allora gli disse: spiegaci questa parabola, con riferimento al precedente insegnamento di Gesù sul puro e sull'impuro. Lo Stridonense osserva che l'Apostolo Pietro riteneva che fosse stato detto per mezzo di una parabola ciò che invece era stato detto in modo aperto e chiaro, e cercava una comprensione di carattere mistico in quello che era manifesto.
Per questo viene rimproverato dal Signore. Qui si intravede un'osservazione polemica di Girolamo nei confronti di un'eccessiva ricerca di una mistica intelligenza, anche dove il discorso è chiaro, e infatti egli continua mettendo in guardia dal voler intendere o in modo manifesto ciò che è oscuro o in modo oscuro ciò che è detto apertamente. Un interessante criterio metodologico esposto da Girolamo riguardo alla parabola del seminatore. Egli, dopo aver notato che è la prima parabola seguita dall'interpretazione di Gesù, avverte che in tutti i casi in cui il Signore pronuncia i suoi discorsi e richiesto dai discepoli ne discute con loro, bisogna guardarsi dal voler comprendere né più né meno di quanto è stato detto da lui stesso. Quindi non si deve indagare oltre su quei punti della parabola spiegati da Gesù. Questo principio è ribadito a proposito della spiegazione della parabola della zizzania. Qui però il nostro autore opera una sottile distinzione, in quanto dopo aver affermato che occorre prestar fede a ciò che è esposto dal Signore, precisa che si deve esporre in breve quello che è passato sotto silenzio da Gesù ed è lasciato alla nostra comprensione. Infatti Girolamo si sofferma sull'interpretazione allegorica di alcuni particolari che non sono affrontati nella spiegazione di Gesù. Gli uomini che dormono sono i maestri delle chiese, i servi del padrone di casa sono gli angeli che ogni giorno vedono il volto del Padre. Dunque, secondo il nostro autore, l'esegeta può e deve esercitare la sua intelligenza e la sua capacità ermeneutica su quegli aspetti delle parabole che non siano già stati toccati dall'esplicita interpretazione di Gesù. In riferimento alla parabola della zizzania si può riscontrare qualche contatto fra il suddetto criterio metodologico enunciato da Girolamo e il commento di Giovanni Crisostomo, che pure, come si è visto, non è citato dallo Stridonense tra i commentatori di Matteo. Crisostomo infatti mette in evidenza che nell'interpretazione delle parabole occorre attenersi alla spiegazione che Cristo stesso fornisce di esse, in questo caso della parabola della zizzania, il che non si discosta da quanto abbiamo visto in Girolamo. Anche se Crisostomo rileva che le parabole non vanno esposte secondo tutti i dettagli del testo, ma occorre individuare il senso complessivo della narrazione senza quindi eccedere nell'allegorizzazione. Anche da questo punto di vista si può riscontrare un'affinità con Crisostomo da parte di Girolamo, che nell'Epistola 121,6, dopo aver riportato tutto il testo della parabola dell'amministratore infedele, osserva che non si deve cercare altrove la comprensione di essa, né sforzarsi di trovare nella parabola determinati personaggi, ma interpretarla come una parabola, vale a dire una similitudine, come di consueto egli indica la parabola. D'altra parte Girolamo sembra alludere proprio al commento crisostomiano a Matteo quando parla di alcuni che simpliciter interpretano la parabola delle 10 vergini nel senso della verginità, mentre lo Stridonense riferisce questa parabola, chiamata da lui anche similitudo o anche comparatio, a tutto il genere umano. Il nostro autore mostra anche i limiti del discorso parabolico rispetto a quello specificamente dottrinale, nel corso di una suggestiva interpretazione della parabola del lievito, che si estende ad una dimensione trinitaria, rilevata già da Ilario di Poitiers. Girolamo, tenendo presente l'immagine delle 3 misure di farina mescolate al lievito, si rifà innanzitutto alla teoria platonica della tripartizione dell'anima irrazionale, irascibile e concupiscibile, e intende il lievito nel senso della conoscenza e dell'intelligenza delle scritture. A questo punto si inserisce il respiro trinitario nell'esegesi della parabola. Le 3 misure di farina si possono intendere in riferimento alla fede nel Padre, nel Figlio e nello Spirito Santo, una sola divinità. Nelle 3 misure di farina non c'è diversità di natura, ma una sola sostanza. Questo è certamente un significato pio della parabola, osserva lo Stridonense,
che però aggiunge in modo singolare che mai le parabole e l'incerta comprensione degli enigmi possono giovare all'autorità delle dottrine. In questa ottica quindi il linguaggio parabolico, cui in qualche modo insita una certa dose di oscurità con l'incertezza che ne deriva, pur avendo una sua utilità, si potrebbe dire, pedagogica, che pure è presente in Girolamo, non sembra costituire un solido fondamento della elaborazione dottrinale. Il commento alla parabola degli operai mandati nella vigna consente di confrontare in modo particolare l'esegesi di Girolamo con quella delle sue fonti, quali Origene e Ilario, che egli cita fra i commentatori del primo Vangelo, e anche di ridimensionare alquanto ciò che raccomanda, come si è visto, vale a dire di non ricercare nella parabola determinati personaggi. Per lo stridonense gli operai della prima ora sono Samuele, Geremia e Giovanni Battista, che possono dire con il salmista: dall'utero di mia madre tu sei mio Dio. Quelli della terza ora sono coloro che hanno cominciato a servire Dio dalla pubertà. Quelli della sesta ora quanti hanno preso il gioco di Cristo in età matura. Quelli della nona ora coloro che lo hanno fatto quando l'età si avviava ormai verso la vecchiaia. Quelli dell'undicesima ora quanti erano nell'estrema vecchiaia. Come si può osservare, qui sono combinati riferimenti da un lato ad alcuni personaggi, dall'altro alle diversità dell'uomo, il che si può rilevare in origine. Questo infatti spiega che il primo gruppo di operai si identifica con Adamo ed Eva alla creazione del mondo, perché la punto di Dio anche la Chiesa. Il secondo gruppo è quello di Noè, dell'alleanza stipulata con lui, il terzo quello di Abramo, il quarto quello di Mosè. L'ultimo gruppo è quello della venuta di Gesù. Questa interpretazione è sostanzialmente quella che Girolamo attribuisce ad alcuni, con la differenza che l'ultima ora è riferita agli apostoli e al popolo delle genti. Si tenga poi presente che Origene individua nelle chiamate degli operai in ore diverse anche il simbolo dei cinque sensi e delle varietà dell'uomo, vale a dire chiamati da bambini a realizzare le opere del regno di Dio, quelli che da adolescenti giungono alla religione, gli uomini già adulti, le persone anziane indotte alla religione, i vecchi, vicini ormai alla morte. Questa simbologia viene ripresa chiaramente da Girolamo ed è presente in parte in Crisostomo. Infine per Ilario le varie ore delle chiamate degli operai rappresentano Noè, Abramo, Mosè, Davide e i profeti, e da ultimo il tempo dell'incarnazione da Maria, mentre non ci sono riferimenti alle diverse età dell'uomo. In ultima analisi, quindi, Girolamo si mostra certamente tributario dell'esegesi origeniana, ma con alcune particolarità, come ad esempio la menzione di Samuele, Geremia e Giovanni Battista per la prima ora, il che non si rinviene in nessuno degli autori che sono stati esaminati. Abbiamo visto in precedenza che Girolamo accenna all'interpretazione semplice della parabola delle vergini nel senso della verginità. Egli invece vi vede raffigurati tutti gli uomini che si vantano della conoscenza di un solo Dio, siano essi uomini di chiesa, giudei ed eretici, senza essere contaminati dall'idolatria. E inoltre sulla scia di Origene individua nelle cinque vergini sagge in quelle stolte i cinque sensi, di cui alcuni desiderano i beni celesti, altri quelli terreni. La conclusione della parabola delle vergini, vegliate dunque perché non sapete né giorno né l'ora, offre lo spunto a Girolamo per un'importante osservazione metodologica, in quanto avverte il lettore accorto di collegare in tutto ciò che è scritto quello che precede, quello che sta in mezzo e quello che segue, per avere quindi una visione non parcellizzata ma globale del tutto. Quindi la suddetta conclusione della parabola consente di comprendere quello che precedentemente è stato detto dei due uomini che sono nel campo, delle due donne che macinano alla mola, del padrone che ha affidato al servo il suo patrimonio e appunto delle 10 vergini, in modo che poiché il Signore il giorno del giudizio si appresti con sollecitudine la luce delle buone opere,
per non lasciarsi sorprendere dalla venuta del giudice e dalla parusia. Girolamo è sempre attento a collegare le varie parabole, mediante le quali sono messi insieme i medesimi temi. Ad esempio, a proposito di Matteo 21,42, sulla pietra che i costruttori hanno scartato e che è diventata la pietra d'angolo, lo Stridonense sottolinea che quelli che sono chiamati costruttori, cioè muratori, in precedenza sono stati chiamati lavoratori, vignaioli, contadini, con riferimento a Matteo 21 seguenti e 21,33 seguenti. Girolamo stabilisce anche un collegamento con Paolo, citando 1 Corinti 3,9, osservando che come i vignaioli ricevono la vigna, così i muratori, di cui ha parlato prima, hanno ricevuto la pietra da porre sulle fondamenta, secondo l'esempio dell'architetto Paolo. Oppure nell'angolo, in modo da unire due muri, vale a dire entrambi i popoli, con evidente allusione a giudei e pagani, come si può vedere in Efesini 2,14. In ultima analisi, Girolamo, pur offrendo un sintetico commento a Matteo e di carattere storico, secondo quanto richiesto da Eusebio di Cremona, indulge spesso ad un'interpretazione di tipo allegorico, in cui l'esegeta deve cimentarsi, soprattutto laddove Gesù, in alcune parabole cui segue una puntuale interpretazione, omette di soffermarsi su taluni particolari, la cui spiegazione viene lasciata all'intelligenza del commentatore. Al tempo stesso il nostro autore mette in guardia da un'eccessiva allegorizzazione delle parabole che comunque, pur utili dal punto di vista didascalico per comprendere meglio il messaggio evangelico, non reggono il confronto con l'approfondimento della dottrina dal punto di vista teologico. Girolamo, sempre attento alla struttura del testo delle parabole, mira con finezza di analisi a collegare fra di loro le varie parabole, che quindi non devono essere isolate dal loro contesto, ma inserite nella trama narrativa dell'Evangelista, perché emerga più compiutamente l'insegnamento che Gesù ha affidato ai suoi discorsi in parabole, a vantaggio soprattutto di quegli interlocutori meno inclini ad accogliere la verità della parola di Dio. Grazie, ho pensato di